Naturalissimo, bellissimo, abbastanza liberi ci sono, penso che il commento non è proprio necessario. Ehi, ciao, vieni qua. Questa è parte di dentro, c'è pure riscaldamento. Non credete, ma qua ci sono i lupi, ecco, completamente in aperto. Oh, oh, vieni qua. Se posso mostrare come si è alto questo, per cui, poc. Vieni, che bello, vieni qua. Questo è il posto per gli orsi maroni, grandissimi, con la famiglia, c'è padre, madre, tre bambini, ma adesso rinnovano e così, fra un mese ci saranno di nuovo. Ecco, una volta, e adesso, ecco, l'elefante verissimo. Non somiglio neanche un po' a Moira Ofei, ma mi si sta avvicinando soltanto a me. E non lo so. Lascio camera o scampo. Il parco è enormissimo. Qua si può passeggiare, passare due ore circa, sicuramente. Il belietto costa sei euro. Questi sono gli uccelli che vivono in sta colina dei fiori, rožnic. Invece qua ci sono le erbe. Qua vive sta capra con le corna, storta, ma non so dove è. E dovreste cercarla voi dopo. Ecco il gatto selvatico. Ecco, dopo qua in su ci sono civete, uccelli. E non so, ma io non voglio tanto camminare, perché c'è una salita tremenda. Ecco l'acqua, ecco l'acqua, ecco l'acqua, ecco la civeta, dorme. Questa va e torna, senza problemi. Non ho mai visto una in città. Povera capra come trema. Devo dirvi che tra un animale ed un altro c'è tanto da camminare, non ci sono mica tutti insieme. Ecco il capricorno alpino. Ecco l'acqua, ecco il tigre siberiano. Ecco l'acqua, ecco l'acqua. Se gre malo copati. Ecco l'acqua. Se gre malo copati, no? Ecco l'acqua. Pozirati malo. Men? Ecco l'acqua. Ecco l'acqua, ecco l'acqua. Chiesa. O, chi sa? Ej, da te gerano. Ecco se dol vargo. earla. Kami so dol vargo? L'acqua, ecco l'acqua. L'acqua, ecco l'acqua, ecco l'acqua. Della tristezza. Amore. Tanti uccelli. Là c'è. Eccola. Oh zebra. E' tutto in aperto. C'ho solo quello piccolo, bassissimo. Renghiera? No, così solo. Ma mai è successo niente. Ecco. Sono bellissimi. Si può pure cavalcare. Come si vede, ecco. Eh, ma proprio adesso ha cominciato, eh. Ecco. Dove hai giungato? Ecco come sono belle. Dove hai giungato le scemi il punto di scuola, due cose, dove è un buon tipo di scemi. Un po' che vuole, Un po' che vuole, non lo so che vuole innaissance. Non lo so, Non lo so. Un po' che vuole. E, ecco. E, ecco. Un po' che vuole. Grazie a tutti.